No, appunto, perché qui a Genova nel 2000, proprio Franco insieme ad altri cantautori, altri cantanti molto noti, fecero un omaggio a Fabrizio, a Carlo Felice, e lui cantò Amore che vieni, Amore che vai, e non riuscì a finirla. Cioè a un certo punto ha lasciato la canzone, non dico metà, ma verso la fine non ce l'ha fatta più della commozione. Ecco, le cose non finiscono e come un segno si continuerà e vogliamo lasciarvi con questa strana sensazione che ci lascia Franco. E' commovente. Ecco, questo è il filo che li lega e che continuerà a legarli, ma questo è l'amore che c'è nel nostro ambiente, infatti che è un ambiente speciale, credetemi.